Ciao a tutti, amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, gemelli, tendenze energetiche generali per l'inverno 2024. Ok, amici dei gemelli, diciamo che siete nella vostra energia, c'è la carta degli amanti. Ho come l'idea che potrebbe esserci un'abbondanza di amore, che sia amore verso voi stessi o amore verso qualcun altro. Ho l'idea che in questo inverno potrebbe veramente sbocciare il cuore. Allora, andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono collettive, sono fatte per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare nulla o se per caso voleste completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. E per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi e la vedete anche qui. E sempre in descrizione trovate anche i link alle previsioni del 2024, c'è proprio la playlist, e anche al corso di tarocchi che inizierà a gennaio 2024. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili. Allora, partiamo con un fante di coppe, regina di coppe, re di denari, abbiamo il giudizio, abbiamo la morte, re di coppe, tre di coppe. Devo farvi notare che abbiamo tutta la famiglia di coppe. Manca il cavallo, ma abbiamo fante, regina e re. Quindi vi dico, il periodo invernale è ricco e pregno di emozioni, di emotività. Allora ragazzi, partiamo da questo fante di coppe al contrario. Qui ci potrebbe, diciamo che la cosa che mi viene un po' all'occhio, soprattutto perché in questo mazzo il fante è una fanciulla, è un po' come se ci fosse nell'inverno una sorta di passaggio da quello che è un momento, diciamo, di ingenuità a un momento di maturità. E ve lo dico perché c'è anche il giudizio, che è una carta di risveglio spirituale, come se ci fosse, ripeto, un salto, un'espansione, un passaggio a livello del cuore, a livello, non è il cuore solo inteso come relazione di coppia, è il cuore inteso come l'amore verso gli altri in generale, l'amore verso se stessi, ehm, diciamo tutto quello che riguarda il quarto chakra, ok? Abbiamo anche questo re di denari e indica una certa stabilità. Se siete single potrebbe essere la persona di interesse, scusate, una nuova persona che entra. Se siete in coppia potrebbe essere la persona di interesse. Comunque sta di fatto che è un re, quindi ha un certo tipo di concretezza, sia come persona, sia come, diciamo, anche situazione che state vivendo con questa persona. Andiamo a vedere carta per carta. Ripartiamo dal fante di coppe. Nove di bastoni e poi si è girato il mondo. Mm. Sì, ribadisco il fatto che è come se la fanciullezza arrivasse al termine, come se ci fosse un cambio, mi viene proprio da dire, di paradigma, mi dicono. Sento proprio questa parola. Andiamo a vedere la regina. Sole e 8 di spade.
Mm. Io qui credo che molte persone si stiano, diciamo che il pensiero un po' ricorrente, un po' negativo con questo 8 di spade, ehm, nell'inverno 2024 può far riferimento, allora, o a dei figli o alle madri, perché qui abbiamo sia il sole che la regina di coppe, o al creare una famiglia, se siete single, ipotesi, e non avete ancora né figli né partner. Andiamo a vedere il re. Stella. E 7 di spade. Mm. Allora, se per esempio fosse la questione dell'idea di crearsi una famiglia, vi dico, c'è un 7 di spade, qui ci sono proiezioni, bugie che vi raccontate. eh, Vi sento come... Sì, vi dico, in un cambio di paradigma, come se qualcuno stesse uscendo dalla fase delle illusioni, qui avete anche il giudizio, dalla fase romantica di qualche questione e iniziaste a vedere le cose in modo più concreto. Però il punto qual è? È che questa trasformazione, questo passaggio non vi deve rendere, non vi deve togliere le speranze, dovete comunque continuare a mantenere certi obiettivi. Cioè il punto è, non mi aggrappo a questa cosa, ma neanche completamente me la dimentico. Andiamo a vedere il giudizio. Quindi questo potrebbe proprio essere una questione di amor proprio, eh. Adesso andiamo a vedere poi a fine lettura, ragazzi, vi faccio tutti gli esempi, occupati, disoccupati, single, coppie, famiglie, denaro, tutto. Allora, il giudizio è spiegato da un 4 di coppe al contrario e da un 7 di bastoni. Mm. Vi dico, è come se avessi bisogno di una sorta di rinnovamento dal punto di vista più concreto della vostra vita. Probabilmente qualcuno ha bisogno di cambiare professione o reinventarsi nella propria professione. E l'idea è che qualcuno possa trasformare in qualche cosa di remunerativo un, un, un qualche cosa che ormai non si può più usare, cioè dare una nuova vita o a un'idea o a un progetto o a un lavoro. Vi dico, no, ve lo dico dopo. Andiamo a vedere la morte. Re di spade, scusate, regina di spade e 6 di bastoni. Qui c'è qualche, perché tutte e due sono carte che tagliano, sia la morte che la regina di spade, per ottenere il successo del 6 di bastoni, il riconoscimento. È come se doveste ad un certo punto iniziare a tagliare con i vecchi schemi e crearne di nuovi. La regina di spade è una di quelle energie che fa progetti, che fa programmi. Andiamo a vedere quest'ora di coppe. 5 di bastoni. E 10 di coppe. Vi dico, avete un 10 di coppe e un re di coppe. Nonostante questa carta numero 5, che i 5 sono sempre un po' una carta di conflitto, c'è comunque quello che è l'arrivo
a un risultato, a raccogliere i frutti di ciò che si è lavorato. C'è un festeggiamento, c'è un compimento, c'è la maturità di un qualche cosa. E vi ho detto, allora, qui può sia parlare la carta degli amanti di amore, ma è anche una di quelle carte che indica il prima e il dopo, ok? Quindi è un po' come fare un salto. Vi dicevo, ho come l'idea che si passi da una fase di ingenuità, da una fase di fanciullezza a una fase più adulta, dove magari c'è bisogno di prendere in mano certe questioni e affrontarle, insomma. Allora vi dico, se siete in coppia, allora anche qui ci potrebbe essere una sorta di evoluzione della coppia. Ehm, Sento che comunque la relazione ha una sua concretezza, ma è come se ci fosse qualche questione legata ai soldi, legata alla fama, legata al successo, che vi fa diventare ciechi nei confronti di qualcosa. Questo è quello che succederà quest'inverno all'interno della vostra relazione. Se siete single, ragazzi, questo re di pentacoli, questa regina e questo fante sono tre personaggi, potrebbero essere comunque tre persone che si presentano nella vostra vita. Diciamo che una di queste la vedo, diciamo, più affettiva per voi, dove la relazione può effettivamente avere un seguito. L'unica cosa è che ho come la sensazione che qualcuno si senta, diciamo, distante da questa persona o a livello economico, a livello lavorativo, a livello magari anche proprio fisico, è come se questa persona fosse inarrivabile, come se voi pensaste che questa persona è inarrivabile. In realtà non è così, è solo una vostra proiezione, quindi pulite un po'. Qui l'otto di spade, la carta dell'autoboicottaggio, dei pensieri negativi, di chi vede tutto nero, c'è bisogno di pulire proprio il modo di pensare. Anche certi sentimenti, ehm, certi sensi di colpa. Mm? Poi, ehm, per quello che riguarda la famiglia, vi dico, sento questa esplosione del cuore, è come se ci si dedicasse anche un po' di più alla famiglia. Se avete figli, vi dirò che quest'inverno potrebbe esserci qualche grattacapo in più. Se state cercando figli, mm, non so se sia un buon periodo l'inverno, però non è così per tutti ovviamente. Per quello che riguarda ragazzi, diciamo un po' sì, facciamo il lavoro. Allora, per quello che riguarda il lavoro, devo dire che, allora, se siete disoccupati, arriveranno delle ottime notizie. Io credo che vi contatterà qualcuno di cui avevate dimenticato di aver mandato il curriculum. Sapete, proprio quelle cose che magari avete mandato il curriculum un anno fa. Scusate, sto uscendo da un'influenza, sono abbastanza tappata. Ehm, quindi ci sono buone prospettive di iniziare qualcosa nel 2024, in questo inverno 2024. Devo dire che avendo la carta degli amanti, lavorate sul vostro amor proprio perché molte persone non si sentiranno all'altezza di questo lavoro. Per quello che riguarda il lavoro, molte persone ho come la sensazione che, essendoci il giudizio, saranno chiamati, c'è anche la morte, è come se ci fosse una sorta di cambio, di trasformazione a livello lavorativo, ok? Può essere un cambio di lavoro, un cambio di direzione di vita, il giudizio e il risveglio spirituale, qualcuno che trova il proprio cammino, la propria missione di vita. Devo dire che se foste in coppia, la coppia vi porta un po' giù in questo senso. Probabilmente perché l'altra persona non è tanto spirituale come voi, quindi voi vedete le cose in un certo modo anche a livello lavorativo, mentre l'altro no, o l'altra no. Però devo dire che avete due carte veramente di rinascita. Fate dei programmi, fate dei piani di spesa,
e vedrete che arriva successo perché avete il 6 di bastoni. E anche le carte qui alla fine, ragazzi, sono molto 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 positive. Ci sono carte di compimento, carte di festeggiamento, carte di raggiungimento di risultati, insomma. L'energia è frizzante, potrebbero esserci tante distrazioni in quest'inverno, però voi cercate di girare questa stella al contrario, puntate all'obiettivo e mantenete il focus. La stella è collegata alla stella polare, quella che guidava i Re Magi, che è indica il polo nord, quindi è un po' come dire trovate il vostro nord. Per quello che riguarda i soldi, vi ripeto, fate un programma di spesa perché, soprattutto se avete figli, potrebbero esserci delle spese impreviste. Niente che non sia superabile, però meglio essere pronti, essere preparati. Allora, andiamo a vedere ancora un koan, che sono questi messaggi tibetani su cui riflettere, e poi una carta degli oracoli dei guerrieri di luce. Conosci chi sei? Sii ciò che conosci. Chi sono io? Cosa voglio io? Cosa mi fa star bene? Cosa non tollero nella mia vita? E di conseguenza uno si comporta. Ok, ancora un oracolo dei guerrieri di luce. Celebrazione, e guardate qua, vi metto qui questo bel 3 di coppe che è la stessa energia, e vi dice di celebrare i vostri risultati perché siete veramente un regalo dell'universo. Wow! Avanzamento. Una forte energia ti sta spingendo in avanti. Segui i battiti del tuo cuore. Ma che bello, ragazzi! Bellissima lettura, devo dire, mi sono anche emozionata adesso alla fine. Spero, insomma, che vi abbia dato qualche soddisfazione. Fatemelo sapere con un like, con un commento. Se avete piacere potete iscrivervi al canale, condividere il video, abbonarvi. Vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!